Allora, correndo mi sa che ho saltato qualche cosa, però fa niente, qui penso ci sia una scala, ok, che schifo è, oh madonna, aspetta, tac, ah, io colpisco finché muore, eh, però non si vede la vita scendere, non si vede un cazzo, non riesco a capire se lo sto prendendo o non lo sto prendendo, perché a me lo segna, lo sto colpendo ma non mi segnala la vita, che cazzo di schifo, ma se dovessi fare senza mirarlo, no, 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 non ho sentito qualcosa, oh, morto, morto, e cosa sei tu? Allora, facciami scendere, ahia, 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 sento e vedo, no, non vedo niente, però sento qualcosa, sono i bastardi di nuovo, però dov'è? Oh, è morto, muschio purpuro, piromanzia, forza interiore, ok, mi sa che è morto da solo quello là, allora, queste zanzare probabilmente riesco a farle fuori, ah, aiuto, ma non le becca, allora, morto, no, che culo, dunque non so se questa scala l'ho mai salita, però io ho sentito sputare, eccoti qua, bastardo maledetto, infamazzo, muschio purpureo, figlio di una gran bambina, vorrei fare una cosa, ma, e se poi me ne pento? Oh, via, pure il cadavere, alleluia, vado avanti, vado avanti per di qua, nuovo posto, vedo già una brutta persona da quella parte, vediamo se ci riesco in fretta, no, volevo cacciarlo giù dalle scale, via, guarda, guarda che va giù, purtroppo a me piace troppo mandar giù i cadaveri, il problema è che bisogna stare attenti, ora, c'è una bella nebbiolina da quella parte, il falò non me lo ricordo manco più dov'era, provo ad andare avanti, molto tranquillamente, no, devo rifarmi il giro, porca puttana, io proverei a fare una minchiata, uh, ma ce n'è uno giù, io proverei a fare una minchiata, però ho paura che muoio, no, merda, ah, cazzo di buddha, no, no, non ci credo, non ci voglio credere, non ci voglio credere, dunque ci riproviamo, uh, l'ho preso? No, in quel posto l'ho preso perché adesso arriva il gigante, io dubito ci sia un boss, però, non c'è un boss, e cosa c'è? Niente, perché sono qua? Ah no, c'è una scala, grosso randello, che ripeto che secondo me non sarà mai come la mia spada, eh, ho visto bene c'è un oggetto, oh, c'è, non c'è solo l'oggetto, c'è anche uno schifo di coso, non eri poi così forte, dai, c'è uno che sputa, eccolo, eccolo là, oh, oh, ah, bastardo, pezzo di merda, orca troia, aspetto che il veleno se ne vada fuori dal cazzo, intanto la peggio, sento cose, no, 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 bastarde, fuori una, e l'altra no, l'altra, boh, ogni tanto si bug, io faccio così, l'ho presa, l'ho presa, fuori dal cazzo, ce n'è un'altra, ce n'è un'altra, guarda che ce n'è un'altra, non ho la magia, ho l'autan, non dimentichiamoci che dobbiamo rimanere riparati, perché porca di una puttana, c'è un'altra zanzara, oh, allora, io andrei dove c'è l'oggetto, il veleno, il veleno, il veleno, il veleno, il veleno, il veleno, non male che con la magia l'è sciotto, ma vaffanculo, sto andando avanti, ma ho molta paura, perché, no, non dirmi che sono venuto qua solo per questo, scudo di assi, ma non ci credo, si signori, sono venuto qua solo per uno scudo di assi, ho rischiato la vita per questo, e adesso me lo tengo ben stretto, in, in, vaffanculo, allora, non ho voluto farvi vedere, ah, aspetta, io quella non l'avevo ancora vista, oh, vabbè, non ho voluto farvi vedere appositamente il tragitto da, da là fino a qua, perché era abbastanza lento e, e noioso, e anche per via di questi quesiti, quesiti del senso, mondo, cazzo, devo andare, cazzo, firma preso in pieno, aspetta, va bene, vado in prigione, prendo la palla e arrivo, giochiamo a palla prigioniera, porca troia, che culo, porca troia, che culo, no, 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 ma io ho bisogno un falò qui, ci sono arrivato, sono dominio di quelag, due fiaschette, ce la farò, mi dicono, e c'è il nebbione, eh, e mo, ci proviamo, gente, qui, ci proviamo, gente, Allora... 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 dunque una bella signorina è una bella signorina vacca vacca eh ma c'è troppa lava non ci vedo io dietro ricordiamoci che c'ho una fia eh vaffanculo cosa cazzo è successo io detesto morire non capendo il come ci vedo io